Destra 300 Accenno destro Sinistra 5,30 Sinistra 5 In destra 3 taglia Per sinistra 4,50 Occhio Accenno sinistro Accenno destro taglia In sinistra 300 In sinistra 3 lunga In destra 3 tieni Per destra 3 Per sinistra 1 chiudi Destra 3 Accenno sinistro In accenno destro 30 In destra 1 chiudi 30 Destra 1 Destra 3 In accenno sinistro In accenno destro Sinistra 3 chiudi 30 In destra 2 Per sinistra 2 Subito destra 1 Per sinistra 3 Per sinistra 4 lunga 100 Accenno sinistro 30 Accenno sinistro Subito in accenno destro Non tagliare Per accenno sinistro 30 Sinistra 3 chiudi 100 In destra 3 Per sinistra 3 Per destra 3 non tagliare 100 Tornante sinistro 100 Accenno sinistro taglia Attenzione tornante destro Con calma Fai con calma Che abbiamo tutto il tempo Accenno destro In accenno sinistro Per sinistra 200 Al ponte destra 1 100 Al palo dosso In sinistra 3 Per destra 3 scivola Subito sinistra 2 Subito sinistra 3 Per accenno sinistro 30 Accenno destro Calma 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 In accenno sinistro 30 In accenno sinistro 50 In accenno destro 50 Sinistra 3 chiude 150 Accenno destro Alla casa Accenno sinistro 30 In racenno dentro da 7 In accenno 50 Accenno 300 Assista 2ifi In accenno 100 In accenno 100 In accenno 400 In accenno 40 In accenno 100 Chat Natürlich teme Fer balcony Per destra canale 100 Per destra 100 Con accenno destro Sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3, 50 Tornante sinistro 100 Con calma In sinistra 1, 30 Se non te la senti calma Destra 2 chiude 100 Accenno sinistro Sinistra 4 Per destra 4 Per sinistra 4, 100 Se non te la senti non tirare Destra 4, 50 Stringe sinistra 1, 30 In destra 4 Per destra 4, 100 Attenzione sinistra 2, 100 Attenzione sinistra 2, 100 Inversione Inversione 100 Vai, vai, vai Attenzione destra 2 in fondo Attenzione destra 2 In sinistra 3 lunga, 100 Con accenno sinistro Attenzione destra 3 In sinistra 4, 100 C'è quello davanti In sinistra 4 lunga Per destra 3 chiude Per sinistra 3 lunga 150 Occhio Occhio, occhio, occhio Destra 4 lunga, 100 200 lunga Vai, vai, vai Che c'è? Apre, apre Al palo Accenno sinistro Destra 3 lunga In sinistra 3 lunga, 100 Accenno destro 50 Taglia Sinistra 3, 50 Al bivio Al bivio Attenzione scivola Destra 3 lunga, 100 Accenno destro Sinistra 3 lunga, 100 In destra 3 chiude, 100 Sinistra 3 chiude Sinistra 3 chiude In accenno destro Al dosso Accenno destro 100 Sinistra 5 lunga, 50 In destra 3 chiude In sinistra 3 lunga In accenno sinistro 100 In destra 4, 100 In destra 4, 100 Destra 3 apre, sporca 100 Accenno sinistro 80 Accenno destro In destra 3 lunga, 100 In destra 3 lunga, per sinistra 4 In destra 4, in tornanti sinistro 80 Tornante destro Accenno sinistro, per sinistra 4 In sinistra 3 lunga, 100 In destra 3 chiude Accenno sinistro, in destra 4 apre, 100 In destra 3 chiude Accenno sinistro, per sinistra 3 apre, 50 Per destra 4, 30 Al ponte, sinistra 2, 30 Non tagliare Destra 3, 30 In sinistra 3, per accenno destro In sinistra 4 apre, 100 Destra 3, 100 Con accenno sinistro Occhio al tornante sotto, sinistro Per destra 3 apre, in sinistra 4 lunga, 30 Tornante destro In destra 4 lunga, 50 Attenzione sinistra 2 chiude Accenno destro Per tornante sinistro In destra 2 chiude Accenno sinistro, 80 In destra 4 non tagliare, 50 Sinistra 4 lunga In sinistra 3 chiude, scivola Per tornante destro 100 Destra 3 lunga, scusami Destra 3 lunga Con calma Per sinistra 3 lunga Chiude sporca, 30 Sinistra 3 lunga Per accenno destro Per accenno destro In accenno sinistro Per tornante destro, 50 Con calma Per tornante sinistro, 100 Per tornante destro, 100 Tornante sinistro E poi c'è la fine Vai, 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 vai Boom Per tornante sinistro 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.